Vai! Vabbene un altro! No, no! No, no, ma devo toccarla! Tu l'hai deciso? No! Venira, venira! La guardo? Perché l'hai mezzo? Prego! Era Fiona, vero? No! No! Non dire niente! Non dire niente! Non dire niente! Adesso la tira fuori! Francesca! Eccola! Stai più vicino! Stai più vicino! Stai più vicino! Stai più vicino! Ok, è già finito! Scegli una carta! Fai proprio quella immediata! Dimmi la carta gioco! Rossa, vero? Pensa una carta, pensata! Sì! Ti piace? È importante per te! Sì! Sì! Ma ti piace la carta? Sì! Mi piace la carta con la carta! È brutta la tua carta! No! È bella! Vabbè, che caffè? Dimmi! Dominetta! L'otto di profano! L'otto di? Mica! Di farlo! Scusate! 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 Ah! Scusate! Ah! Scusate! Scusate! Ah! Luca! Possiamo sederci? No! Luca! Vai vai! Vi saluto! No! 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 Non i trucchi superano la magia! No! No! Donna di fiori! No! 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 raison! Dici c'è un gioco cultore! C'è un gioco di robocatini? Sì! E' un gioco di film... Che tu piace piace? Guarda madridbbe il版mi... Ha ha redo! Ha ha ha!